Tutorial dedicato al brano Dillo alla Luna di Vasco Rossi, canzone che fu inserita nello storico album Liberi Liberi del 1989. Canzone che non prevede grosse difficoltà, anzi direi che è una tra le canzoni più semplici di Vasco, almeno tra quelle che ho fatto io fino adesso sul mio canale. Ha soltanto tre accordi in prima posizione, come vedremo non sono completamente statici, però sono abbastanza semplici. La cosa sicuramente più rognosa è quella della ritmica. Infatti mi soffermerò qualche minuto all'inizio del tutorial per farvi vedere bene appunto come suonare la ritmica, che è un po' il motore di questa canzone, quindi molto importante. È un brano in 12 ottavi, quindi non abbiamo il classico 4 quarti, niente di difficile, però appunto è un tempo un po' diverso dal classico 4 quarti, come vedremo tra poco. Iniziamo! Vediamo gli accordi, abbiamo un Fa major 7, Do maggiore e un Sol maggiore. Adesso veniamo alla ritmica, come detto molto importante. Abbiamo appunto un tempo di 12 ottavi, quindi un tempo composto. Ha una suddivisione ternaria, ovvero ogni movimento o battito è suddiviso in terzine di un ottavo, quindi all'interno della battuta abbiamo quattro movimenti o battiti suddivisi in tre ottavi terzine. Quindi viene così. Tararara. Però in particolare in questo brano dobbiamo togliere la seconda pennata. Quindi nel primo movimento o battito abbiamo due pennate, quindi andiamo a togliere quella in su. Ok, quindi poi su questi tre accordi dobbiamo aggiungere un dito. Sul Fa major 7 il mignolo, sulla nota di Re, anche sul Do, solita cosa, mignolo a nota di Re. Sul Sol con l'indice il Do e va aggiunto sempre sul secondo e quarto battere. Adesso vi faccio sentire bene come suonarlo a tempo con il metronomo e poi vediamo la struttura della canzone. 1, 2, 3, 4. Ok, siamo arrivati alla struttura della canzone, intro, abbiamo due accordi, Fa major 7 e Do. Due battute per ogni accordo, quindi giro che si ripete per ben due volte. Adesso arriviamo alla strofa, la prima strofa. Continua sempre con il giro Fa major 7 e Do. Lo suona 5 volte, quindi solito giro dell'intro, solo suonato 5 volte invece che 2. Poi va sul Sol, Fa major 7, Do e Sol. Quindi vediamo come viene, magari invece di ripeterlo 5 volte faccio il giro
Fa major 7 do due volte e poi passo agli altri accordi per non tirarla troppo alle lunghe. Poi continua con la strofa e seconda strofa è diversa. Abbiamo un Do, un Sol, un Major 7, Do, Sol, un Major 7, Do, Sol. A meno che quanto riguarda la prima parte. Quindi anche qui vediamo come viene. E da qui poi il brano poi continua sempre dal solito modo, visto che non prevede un ritornello, ma ripete sempre il giro della strofa, questo giro della strofa 2 che abbiamo appena visto. Poi Vasco alza di un ottavo la voce, guarda che fa. E poi, come detto, si ripete questo giro della strofa. Ragazzi, se siete amanti dell'album Liberi Liberi, vi ricordo che ho fatto anche Domenica Lunatica, sempre presente in questo album, e anche la splendida Liberi Liberi, e anche un video sull'assolo in particolare. Quindi, se ve li siete persi, ve li ho lasciati qui in descrizione o da qualche parte qui nel video. E poi, se vi siete persi altri tutorial sul Vasco, fate un giro sul mio canale, ne troverete tantissimi. Alla prossima, ciao!